Ciao a tutti amici dei gemelli, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami gemelli, tendenze energetiche predestinate per il mese di novembre 2024. La carta del Papa, amici dei gemelli, periodo di ufficializzazione, periodo di elevazione spirituale anche per qualcuno. Quando c'è il Papa si può trattare anche di un momento dove si cerca una guida, dove chissà, qualcuno può diventare una guida. Andiamo a vedere di che cosa si tratta nello specifico con i tarocchi. Come sempre vi ricordo che le letture sono per un collettivo, quindi è facile che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla o se per caso voleste completare il messaggio, vi invito ad ascoltare l'ascendente o il segno lunare. Per capire poi come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, trovate il link sotto nella descrizione del video e sempre in descrizione trovate anche il mio indirizzo email nel caso vogliate contattarmi, i link ai corsi gratuiti presenti sul canale che sono due, uno è un corso base di tarocchi intuitivi e l'altro un corso base di metafisica sui chakra e poi sempre in descrizione inserisco i link delle novità, dei nuovi corsi, insomma voi aprite la tendina, poi per ogni informazione aggiuntiva mi potete scrivere un'email. Bene, andiamo a vedere l'energia disponibile. 6 di coppe, 2 di bastoni, 3 di spade, asso di bastoni, 10 di coppe, abbiamo il diavolo, fante di pentacoli e un bel cavaliere di coppe alla fine. Molto bene. Mm. Allora ragazzi, adesso andiamo a vedere carta per carta. Io vi darò come dei messaggi sciolti. E dopodiché andiamo a vedere i singoli casi, quindi l'amore, il lavoro, la salute. La salute è più, diciamo, l'evoluzione spirituale, ecco. A me non piace mai trattare la salute fisica perché la mente crea, no? Ok, allora partiamo da questo 6 di coppe, che è una carta che mi parla di fanciullezza, è una carta che mi parla di momenti anche felici, potrebbe essere una carta che richiama un po' la nostalgia, se vogliamo. Andiamo a vederlo. Abbiamo un diavolo. È un 3 di coppe. Qui ragazzi potrebbe esserci un tema legato o a un'amicizia o a una, chiamiamola relazione, poi può essere familiare, di amicizia piuttosto che romantica. C'è come una relazione che con il 6 di coppe mi dice che è di lunga data, che con questo diavolo al contrario, come la sensazione che sia condizionante. Andiamo a vedere il 2 di bastoni. Abbiamo la forza e l'eremita. Mm. Qui, ragazzi, il 2 di bastoni normalmente parla di un'indecisione, di una scelta che deve essere fatta, di qualcuno che vorrebbe qualche cosa di nuovo, ma in qualche modo resta attaccato alla zona di sicurezza, alla zona di comfort. C'è come la voglia di, per qualcuno, di ritornare single, potrebbe essere, o come il, ok, non voglio dover rendere conto a nessuno, una cosa di questo genere. Andiamo a vedere il 3 di spade. Credo che sia un tema legato alle relazioni comunque. 2 di pentacoli per il 3 di spade e 6 di bastoni. Mm.
Sì, c'è un qualche tema a livello relazionale che è una dinamica che si ripete secondo me anche da parecchio tempo. Tenete presente che il Papa parla di matrimonio anche, di contratti a lungo termine, di qualche cosa che è ufficiale. Ci potrebbe essere per qualcuno una relazione lavorativa, familiare, di coppia, quello che è, ehm, che effettivamente potrebbe essere diventata un po' tossichina, è come se qui ci fosse l'idea di, ok, resto in questa situazione perché è tanto tempo che, per esempio, se fosse lavoro, che mi dà da mangiare, è tanto tempo che sono qui, ormai conosco il lavoro, cose per lo stile, oppure inizio un qualche cosa di nuovo da solo. E se fosse una relazione romantica, anche qui è come se fosse una relazione che è diventata un po' stantia. Per qualcuno col tre di coppie ci potrebbe essere una situazione a tre, e che qui è come se si stesse valutando se lasciare indietro o no. Ovviamente ogni tipo di scelta, in questo caso se si decide di lasciare... C'è una frase che dice... Ehm, è meglio rimanere nel doloroso ma certo piuttosto che andare per l'incerto. O una cosa di questo genere. E qui è un po' la stessa cosa, è come se, ok, ormai lo so gestire, ci sono sempre le stesse dinamiche, però anche qui avete un 6 di bastoni, io credo che ci sarà come un riconoscimento, un qualche tipo di vittoria alla fine, eh? E fortemente questa cosa potrebbe essere con qualche amicizia o qualche collaborazione. Andiamo a vedere l'asso. Perché ripeto, ho la sensazione che qualcuno voglia o diventare autonomo o diventare singolo, ipotesi come vi dicevo, e qui c'è comunque questo asso che mi parla di nuovi inizi, di nuovi progetti, di nuove azioni, di nuove passioni anche. Abbiamo un re di coppa al contrario e la torre. È come se si dovessero rompere certi schemi affettivi, più che schemi di pensiero, che poi è vero, la torre è collegata al diavolo, è la carta numero 16, il diavolo è il 15, quindi è il crollo dell'ego e l'ego è collegato alla mente, però qui ho anche la sensazione che molti concetti di quello che, sapete, è come quando non si riesce a dare un nome all'emozione che si prova, quando non si riesce ad identificare che tipo di emozione provo, se qualcun altro mi dice, ma tu sei solo triste, non sei arrabbiato, io credo di essere triste perché io stessa non riesco a identificare che emozione sto vivendo. E invece qui è un po' come il metti in ordine le emozioni, metti in ordine quando qualcuno sta male, quando, anzi, quando qualcuno ci fa star male, ci dice qualche cosa magari o ci ferisce nel modo di fare, è anche giusto, secondo me, riconoscere l'emozione negativa senza giustificare l'altro, per tutto il bene che gli vogliamo, le vogliamo, però si tratta di dire no, mi ha fatto male, sa che questa cosa mi dà fastidio, lo ha ripetuto perché qui con il 2 di pentacoli c'è un certo ciclo che continua a ripetersi, il diavolo ce l'avete due volte, c'è una sorta di tossicità, nonostante lo sapesse, l'ha fatto di nuovo, quindi vuol dire che lo ha fatto di proposito, sa che mi ferisce e lo fa per ferirmi. Questo è un esempio, per farvi capire che tipo di dinamiche si possono creare e anche distruggere con la carta della torre. Andiamo a vedere il 10 di coppe. 3 di spade che si ripete. E re di pentacoli. Voglio un'altra carta per questo 3 di spade. 9 di spade. Devo dire che se questa fosse una relazione familiare dove è incluso il lavoro, dove ci sono dei contratti,
vi dico che non ho, cioè qualsiasi sia la decisione che prenderete, sia di stare in questa situazione o relazione piuttosto che di andare, ho come l'impressione che qualsiasi sia la scelta, tutto sommato, ehm, le cose potrebbero effettivamente subire come un crack, ma non verrà male. Cioè, è come se la relazione effettivamente venisse un attimino messa in discussione. Voi dite all'altro non mi piace come stiamo gestendo le cose, se fosse una situazione lavorativa, e l'altro ci rimane un po' lì così e potrebbe anche fare l'offeso, no? Quindi sì, effettivamente la relazione si potrebbe incrinare un pochettino, però poi sento che non andrà, non sarà negativa questa cosa, perché darà la possibilità ad entrambe di pensare alle carenze che ci sono all'interno di questa collaborazione o relazione e anche a come strutturarle, come rinforzarle, come approcciarsi in un modo nuovo a questa relazione. Non sento che la relazione si rompa, ma più che tutto come se si, mi verrebbe da dire anche fortificasse, perché comunque con il Papa è come se raggiungesse un certo tipo di spessore spirituale. Però ogni tanto ci vogliono dei crack come degli scossoni per delle torri, dei momenti dove a uno dei due casca la terra da sotto i piedi proprio perché mm, si devono riequilibrare, riregolarizzare le cose. Andiamo a vedere adesso questo diavolo. 2 di spade, 5 di coppe. Io credo che non siate molto consapevoli. R di bastoni era uscito. È come se doveste identificare che cosa vi vincola e cosa vi fa sentire vincolati e legato all'affetto che si prova per questa persona, a quante ne avete passate insieme. Però è come, sapete, sono in un momento difficile, ok? Arriva una persona, mi aiuta in questo momento difficile, iniziamo magari anche a frequentarci, inizia una relazione lavorativa, amorosa, va bene, una relazione, e dopo X tempo mi rendo conto che quella persona non vibra più tanto con me, magari non ci prendiamo molto, ci punzecchiamo o arriviamo anche a litigare spesso. Ed è come dire, ok, sono in una situazione tossica, non mi piace, non mi fa più star bene questa relazione, però non mollo, non mollo la situazione perché questa persona mi è stata di aiuto 5 anni fa, mi ha aiutato, cioè è come scambiare il senso di gratitudine per dovere di coppia. E quindi secondo me qui si andrà un pochettino via via sviluppando questo tema, chiedendovi anche dove ho delle carenze, dove non mi sento pieno, dove vorrei, eh, cosa vorrei di più. Andiamo a vedere il fante. 6 di spade. Credenze limitanti, a me 6 di spade mi parla di credenze limitanti. 6 di spade e fante di bastoni. E qui abbiamo un fante di pentacoli. Allora, siccome il fante di pentacoli è molto collegato, è la carta dell'apprendista, no? E quindi è collegata anche agli studi, al fare pratica. Io qui ho come l'idea che vi dicano di cambiare le vostre credenze, cambiare le dinamiche di comportamento, cambiare le regole, il modo di pensare, il modo di agire e creare nuove credenze più in linea con voi stessi. Io credo che questa dinamica, come vi dicevo prima, no? Il fatto di non saper identificare se magari è rabbia o tristezza, fate voi il vostro decalogo delle emozioni. Questo per me che cosa vuol dire? Questo per me è come o dei vostri pensieri, visto che qui si parla di credenze limitanti. Che cos'è che credo, di che cos'è che sono convinta?
e ve lo scrivete, ma è una credenza che mi serve, non mi serve, mi limita, mi amplifica. Fate proprio un'autoanalisi e qui comunque con la carta dell'eremita ce l'avete e è come se dovesse strutturare un po' tutti questi limiti mentali, perché la carta del diavolo, come vi dicevo, è l'ego, è quello che noi pensiamo, è quello che noi crediamo, è quello che noi siamo abituati a fare, le dinamiche ripetitive in modo automatico. E qui è come se ci fosse la necessità di rivalutare tutto quello che per voi magari sono carenze e poi a un certo punto rivalutandole vi rendete conto che non sono effettivamente carenze per voi, ma per qualcun altro con cui siete magari cresciuti, sì lo erano. E voi avete introiettato il fatto che quella roba lì potesse essere una carenza, invece no, non lo è. Per voi non lo è. Vi faccio un esempio. Per mia mamma è importantissimo avere la cantina, ok? Perché lei fa tante marmellate e quindi ha bisogno della cantina. Io non ho mai avuto la cantina, per me non è una cosa così fondamentale, ok? Ed è come rendersi conto che io ho creduto di aver bisogno della cantina fino ad adesso, invece analizzando bene i fatti mi rendo conto che no, questa credenza non è per me. Andiamo a vedere il Cavaliere di Coppe. Tre di Pentacoli e un altro Cavaliere di Pentacoli. Qui c'è aria di progetti, c'è aria di proposte, c'è aria di novità, anche di nuove conoscenze. Comunque ragazzi, devo dire che con il Cavaliere di Coppe alla fine della lettura è come se si aprissero comunicazioni, possibilità, collaborazioni, potrebbero arrivare anche delle responsabilità nuove o dei lavori nuovi. Adesso andiamo a vedere carta per carta. Scusate, settore per settore. Partiamo dall'amore. Allora, potrebbe esserci qualche tipo di indecisione, come vi dicevo prima. Sento che per molti è una questione di lunga data, che vi sta un po' facendo venire qualche dubbio. Siete lì che vi chiedete, ma vale la pena rimanere in questa situazione malsana anche se la so gestire, oppure è meglio sperimentarmi da solo, vedere chi sono da solo? Ehm, Vi dico che per i single potrebbero esserci veramente tante possibilità, soprattutto due. Qui alla fine della lettura avete due cavalieri, cavaliere di pentacoli e cavaliere di coppe, quindi segni di terra e segni di acqua. Ehm, Però diciamo che novembre, se siete single ancora, non sceglierete. Secondo me vi godrete la compagnia di entrambe per tutto il mese e se per caso non conoscete nessuno, diciamo che vi godrete un po' il mese e potrebbero arrivare a fine mese, in effetti. Se siete in una relazione, qui vi dico, per qualcuno è arrivato il momento di prendere una decisione che sì, può essere ehm, facciamo qualche cosa di concreto per ufficializzare la relazione, oppure, ok, forse la relazione non è più per me ed è ora di pensarmi come single. Io qui ho sta carta dell'eremita, ragazzi, che... Ma perché? Perché c'è il diavolo. Perché c'è il diavolo e non so se sia dovuto alla situazione o se sia un vostro condizionamento interno del momento, però considerato che c'è anche un 3 di coppe potrebbe essere una questione esterna. Prendetelo come vi risuona, ragazzi. Ehm, ok, per quello che riguarda, andiamo con gli amici, la famiglia, le relazioni diciamo intorno a voi, comprendendo un po' tutti. Sento che qui ragazzi vi dovrete trasformare un po' in una sorta di guida, è come se voi aveste la capacità di vedere certe dinamiche di comportamento che altri non vedono e quindi è come il ok, ti accompagno, ti faccio vedere questo, guarda che probabilmente voleva dire questo. Credo che sarete portati a calmare le acque nel mese di novembre. Per quello che riguarda invece il lavoro, se andiamo a vedere il lavoro, dunque, se siete senza lavoro, sento che potrebbe effettivamente arrivare qualche novità. Per qualcuno è
lavoro all'interno di una grossa azienda, di una multinazionale, mi stanno dicendo. Potrebbe essere, se siete per esempio autonomi, dei nuovi contratti, delle nuove collaborazioni, pubblicità. Mi dicono pubblicità, quindi non so se arriverà più lavoro grazie alle pubblicità che farete o a quella che vi hanno già fatto, come se qualcuno avesse parlato bene di voi. Comunque, devo dire che così male non andrà. Anzi, forse ci sarà più che tutto l'ansia di non riuscire a far tutto. Il diavolo che un po' condiziona, no? Questo pensiero perché l'ego è anche collegato alla perfezione, deve essere tutto perfetto, deve essere, e invece certe volte è meglio l'imperfezione, anche perché la perfezione è di oggi, in questo momento zen, domani, quello che oggi mi sembra perfetto, domani potrebbe anche non esserlo più, quindi è relativa, no? In un certo senso. Comunque, parliamo di chi invece lavora come dipendente e credo che potrebbero esserci dei nuovi incarichi, ragazzi. Per qualcuno si tratta anche di un aumento di livello. Potreste essere chiamati a guidare proprio un gruppo, sì, come se ci fosse un progetto legato a un gruppo, a una quantità di persone o a una quantità di aziende. Mm, per quello che riguarda invece, se avete dei progetti, se avete delle idee, sento che qui si tratta di, mi viene da dire, buttarvi, iniziare concretamente a fare qualche cosa verso i nuovi progetti che voi avete in mente. C'è come un nuovo inizio, si parte da questa indecisione, ma poi si arriva all'azione. Ecco, l'unica cosa che vi posso dire con questa torre, fate un attimino attenzione, uno, a non farvi prendere troppo dall'emozione, dal sentimento, dall'entusiasmo del momento. Due, non date niente per scontato, mi viene da dire. Pensate a ogni minimo dettaglio su quello che potrebbe essere questo progetto, ok? Ehm, parliamo di soldi. Allora, sinceramente è il tasto più dolente del mese. Credo che, ragazzi, sapete che a me non piace molto dire le cose brutte, però vedete anche il fatto che sapendolo prima magari uno riesce a gestirsi meglio, ok? Però ho proprio la sensazione, ragazzi, che qui sarete un po' in carenza nel mese di novembre. Ehm, diciamo che non avrete molto raggio d'azione, perché comunque il lavoro non manca e se siete disoccupati potrebbe appunto iniziare una nuova collaborazione, però vi dico, tenete sotto controllo le finanze, fate soprattutto se dovete stringere nuovi contratti o collaborazioni, fate super attenzione a quello che firmate, perché avete ben due volte il diavolo. Qui ci potrebbero essere delle fregature dietro l'angolo, delle cose che non si sono prese in considerazione e quindi io vi dico non date niente per scontato con questa torre, potrebbero esserci anche degli illeciti, quindi vi dico cose che non si vedono, cose che non riuscite, fatevi piuttosto consigliare da una guida esterna prima di firmare qualche cosa, ok? Questo ve lo posso, se voi dite sì, sì, ma l'avvocato l'ha guardato, fatelo vedere dal nostro avvocato, perché magari quell'avvocato lì non è specializzato in quella roba lì, che serve a voi, quindi non lo so, per farvi capire. Però ecco, forse la parte economica è la parte che sento un pochettino più dolente. Va bene. Andiamo a vedere Osho che cosa vi dice, ragazzi. Comunque devo dire che, insomma, l'ultima carta è un cavaliere di coppe, si parla di nuove comunicazioni, si parla di espansione, si parla diciamo così, progetti che possono essere portati avanti. Magari si va avanti in modo piuttosto lento, non c'è troppa velocità, però è anche vero che con la carta del Papa sono progetti che vanno
fanno passi lenti ma sono concreti, restano. Allora, qui abbiamo wow, fioritura e totalità. Sono le stesse carte che sono uscite alla lettura prima. Allora, aspettate, ne tiro altre due. Però di solito è perché è come se ci fosse una sorta di richiamo. Magari potrebbe venirvi bene guardare anche la lettura che ho fatto prima, che è quella del leone. Allora, il compromesso, perché effettivamente c'era anche il 2 di bastoni, il 10 di coppe, mi pare anche il 6 di coppe. Ci sono molte carte simili. Allora, il compromesso, lo stress e la mente. Sì, la mente ce l'avete proprio, eh? Stress, il compromesso. Sì, ma è un po' quello che vi ho detto, cercate di mediare, cercate come di pensare al gruppo. Se foste due come relazione di coppia, pensate comunque al gruppo e vedrete che arriva la fioritura, arriva attraverso il compromesso, ok? Come, perché questa carta è un 5 di bastoni, però in realtà nel mazzo di Osho parla di fidarsi, ma è anche affidarsi a qualcuno. Ed è un po' come dire, date una possibilità anche agli altri. Fidatevi anche di quello che possono apportare gli altri. Bene ragazzi, vi ricordo che questa lettura la propongo anche privatamente, quindi se volete saperne di più mi potete contattare via mail, commentatemi come vi risuona la lettura, se avete piacere di sostenere il canale mettete like, iscrivetevi o condividete il video e per iniziare un percorso di crescita con me la mail. Diversamente se volete andare diciamo a vostro ritmo potete comunque abbonarvi al canale, lì tratto temi di metafisica, metamedicina, credenze limitanti, tratto diciamo la crescita spirituale diciamo dal punto di vista del corpo, mente e spirito, quindi sui tre livelli. Detto questo io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!